Perché la noia insieme alla tristezza Sono il contrario della felicità Molte volte noi leghiamo la noia a non fare niente E abbiamo visto che non sempre è così Perché chi è che fa tanto, forse fa più, tantissimo Certe volte è semplicemente un'occupazione esteriore Che vuole coprire, nascondere una tristezza interiore Che vuole coprire, che vuole nascondere una noia interiore Ho conosciuto persone, imprenditori Quindi grandi industriali Che avevano e hanno ancora tuttora anche un tono di vita Alquando elevato da un punto di vista economico Quello che noi oggi diciamo, che non gli manca niente Assolutamente niente È che la gran parte di queste persone invidiamo Ma anche potremmo parlare di attori Di persone che hanno fatto successo Hanno fatto carriera, tanto per usare il linguaggio nostro Di questo nostro tempo Un tempo difficile a volte Ma anche un tempo affascinante Ma un tempo che bisogna amare Se vogliamo cambiarlo Il mondo, diceva Paolo VI Lo devi amare per cambiarlo Dicevo, ho conosciuto questa gente Che per il proprio da fare Ha 4, 5, 6 segretari Un'organizzazione che è dietro Che prendono voli Vanno da una parte all'altra del mondo Benissimo Una volta in un aeroporto E precisamente nell'aeroporto di Newark Ho avuto modo di discutere con una persona Che era un grande industriale Il quale mi ha aperto il suo cuore E ho intravisto una noia mortale Una tristezza mortale E mentre lui mi parlava Mi raccontava dei suoi impegni Dei suoi viaggi Delle sue ricchezze E dall'altro lato Del suo senso di vuoto che aveva nel cuore Dei fallimenti matrimoniali Dei fallimenti familiari Delle incomprensioni con i figli Dei vizi Io dovevo lottare con una mentalità Che mi diceva Ma è tutto C'hai i soldi e sei scontento Sì Quella aveva tutto Ma non aveva il tutto Non aveva l'essenza della vita Non era un uomo felice Un uomo che percorre migliaia e migliaia di chilometri All'anno in aereo Da un capo all'altro del mondo Avrà fatto il giro del mondo Chissà quante volte Eppure era infelice Era annoiato Annoiato Allora La noia La tristezza Fa parte dell'orgoglio Non della felicità Perché mentre la noia La tristezza È il frutto Di chi si curva su se stesso Di chi guarda solo il mondo Con i suoi occhi Di chi si costruisce un mondo A suo consumo A sua somiglianza La felicità No La felicità È essere in piedi È guardare il mondo Con gli occhi degli altri È guardare il mondo Con gli occhi di Dio È guardare il mondo Con gli occhi dell'amore È con gli occhi Di chi ama E di chi sa donarsi Ci vediamo domani Parli Pio TV Dritto al cuore Ciao Ciao